Andrè in sulle montagne, insieme al faraò, ci si insieme a far l'amore. Però ho fatto pasta da bruza, ciole e radicchio, cari. Ma ma che fame, io invece faccio polenta e uccellini cacciati da mio marasasino, povero bestiole. Ma ma là, ci sono tanti di quegli uccelli al mondo. Anche tu se vuoi a me, il tu. Allora, io tu e tu tu. Mi avvicinano. Io ti devo prendere le ultime misure del mio vestito da sposa che ha messo... Ma non le... Fermate un attimo per segnare le parole. Io soy Don Rodrigo. Ma voi andiamo a... Ma adesso non lo so... Chi ne fa della vita? Della vita? Sì, la vita. Della mia vita! Ma voi come mai? Cioè io ne ho detto che... Ma il palazzo non lo so... Ma il palazzo non lo so... Scuso, no? Io mi sono messo... Stavate così bene singoli. Non vi mancava nulla. Vi stavate nell'orto. Ma perché malitarsi... Ma ho messo in uccanese per lì. Io trovo sempre stata bella che ho appiccola. Mi insercia mia! Oh, la mia vita! Dove... E' bene... In questa cosa. Ma la pace è bene... Oh, no? Non mi chico, oh! Ben, va bene! Ma la pace è molto bene... Ma che mi racconta lì? Che lì? che si dice tanto va la gatta al lato che ci lascia lo zappino non sai che coprimo la gatta e te lato e così il fatto che si dice preghiamo il signore è perché si chiede che... quali altri vedo quello che vedo? oh padre crim, quante avventure insieme! si ma perché non devi stare zitta ma sei per zitta ma sei per zitta ma invece è facile ma non è così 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 la fichennina no, voi non chiudo l'asilo ma non hai capito ma non hai capito ma non hai capito ma di me hai capito su mi ha fiummata addosso una coperta e non avevo mica freddo eh oh, è un filetto oh, è un filetto Ma dove vai, bellezza in bicicletta, così di fretta pedalando con ardor Le gambe snelle, tornite a belle, mi hanno già messo la passione dentro al cuor E' tanto bello fa l'amor Grazie